Ah! Resisti, John! Cerco aiuto! Tu resisti! Vai! Vai in fretta! L'acqua continua a salire! Resisti! Torno subito! Torno subito! Non stricciare! E lasciami fare! Devi venire, papà! Devi venire subito! O John morirà! Morirà! Tanto, Meg! Ma buca in meno da sfamare! Giusto? Sparisci! Ti prego, papà! Per favore! John morirà! John morirà! Ti prego! Sei sordo ancora! Finira! Ti prego! Ti prego, papà! Devi salvare John! Ci ho provato, John! Davvero, credi? Ma non voleva venire! Ti prego, John, non morire! Ti prego! Ti prego! Non dimenticare che mi esco! Non dimenticare che mi esco! Ti prego! Non dimenticare che mi esco! Non dimenticare che mi esco! Ma non vedi la dimenticare che mi insegnava viva! E se la faccia mi esco! Mi esco! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.